se l'hai pure preso. Seppure. Sì, no, perché lui ha il profilo H24 pronto intervento. Lui parte e viene. Immagino la signora col gatto moribondo. Adesso scrivo su Instagram a questo qua e nel frattempo aspettiamo. Benvenuti a una nuova puntata di Vuoto Podcast. Oggi qui con noi abbiamo Giuseppe e Luca. Ciao. Hai tentennato, ti sei dimenticato il nome di Luca? Il No, perché dottor Quattro ho avuto un Zampe. pensiero di li nomino col loro soprannome nei social o no, quindi ho fatto un attimo, però a posto. Ci sta, ti sei riscaldato già abbastanza nel pre... No, non puoi farlo quello. No? Ok. Tutto bene? Tutto bene, grazie. Siete... Alla grandissima. Io volevo chiedere una cosa prima. Vai, spara tutto. L'acqua è gratis? Sì, è gratis, è gratis. È a budget. E allora potete fare... Perché non avevo moneta, ho detto poi magari mi chiedono i soldi dopo. Non abbiamo messo il distributore. Ma devo dire, anche buona l'acqua. Delicatissima. Molto buona. Sì. Allora, intanto vorrei ringraziarvi per questo invito, soprattutto, guarda Kevin, io ti seguo da tantissimo tempo. No, ho sbagliato nome. Lui è quello intelligente. Kevin sì. Sì. Scusate allora. Ok. Allora seguo te da tantissimo tempo. Grazie. No, è un piacere essere qua con voi oggi. Anche per me. Ti ho guardato solo per metterti a disagio, per dire... Ma soprattutto anche perché questo è il mio primo podcast. Il primo Io podcast. non saprei nemmeno È come, come per la fare. verginità alla fine di podcast. Allora, io basta inconvenievoli, volevo chiedere. Luca fa il veterinario, giusto? Sì. Vede veterinario, ci prova. Mentre il Mercurio... Il coglione. Ok. Subito, No, vabbè. tagliamo la testa al toro. Ok. Com'è nata la vostra... Cioè, La entrambi fate un lavoro, comunque avete il vostro lavoro, perché tu attualmente fai ancora il veterinario, Sì. tu lavori, adesso non so che lavoro fai comunque. Ti sta dicendo che non fai... so se posso dire. Ti sta dicendo che non fai un cazzo praticamente. No. Sta dicendo allora, lui è quello studiato e tu sei oddio. tipo l'amico simpatico. Sono una merda, No, proprio, sei una non fa merda. niente. No, allora, il mio lavoro, parto io. Vada. Perché hai parlato come se noi ci conoscessimo da tanto tempo, in realtà l'ho conosciuto. Da 29 anni ci conosciamo. Però, guarda, già è come se lo conoscessi. In realtà nella vita io faccio tutt'altro, faccio l'elettricista. Ok. E siccome passo tanto tempo in giro con il cane, come tanti di noi che hanno i cani, e quindi tanto tempo da solo in campagna, e un giorno mi sono messo lì a fare un video del tipo... mostriamo queste situazioni standard che uno ha quando è in giro col cane, ovviamente mettendo una frase un po' di effetto tipo mi avete scritto in tantissimi, che ovviamente non mi conosceva nessuno, però ci stava sempre bene. La useremo E poi, anche noi. alla fine sono diventati veramente in tantissimi, quindi cioè, io non faccio nulla, però racconto storie che succedono a chiunque vada in giro col fa morire cane. da ridere. Infatti te sei anche molto seguito, giusto? Sì. Ma le domande le faccio io, scusa. No. E tu invece devi essere quello che ha studiato. Che schifo. Raccontaci. Queste persone studiate... Ma la domanda qual era? No, volevo chiedere, che cosa ti è partito per fare il primo video? Cioè, diciamo, dice che quello. pastiglia hai preso? Allora, il primo video. Allora, io praticamente avevo quest'idea di fare il veterinario social già quando ero alla università, al quarto anno. Solo che non sapevo ancora niente praticamente. Dunque non è che mi potevo metter lì a fare un video. Argomentare Esatto. magari, sì. E ho fatto una piccola indagine su quanti veterinari social ci fossero al tempo su Instagram. E c'era solo un'altra, che è anche molto famosa, più di me. Non facciamo pubblicità. Non facciamo pubblicità. E al che ho detto, ma io cosa posso fare? E ho visto che nel Instagram negli Stati Uniti c'erano questi veterinari social che facevano balletti. Dunque i miei primi video sono dei balletti. Osceni. Coi cani? Osceni. Cioè, No, con gli io. animali? Da Da solo. solo? Ma da solo. E L'ul- stranamente sono andati virali.
Anche se ballo di merda, posso dire merda? Sì, puoi dire quello che vuoi. Allora, Ma posso dire una roba? L'ultimo, so che c'era un chirurgo in America, non so se era un veterinario o un chirurgo che praticamente faceva i balletti virali. mentre operava? Sì, adesso è stato denunciato ed è stato mentre operava. arrestato. Attenzione! Al quarto morto sotto i ferri per i valletti, ha detto basta. Sì, è stato arrestato. Quindi attenzione. Attenzione, sì, no, beh, No, ha smesso no, con i sto balletti. scherzando. Ha smesso con i balletti comunque. l'ultimo l'ho fatto, penso, 8 ore fa. mesi fa. È meglio, No, no, insomma, no, sto perché ballo scherzando. anche un po' da culo. Faccio una domanda. Diretta adesso, vuoi... Sì, voglio fare Vai. una domanda diretta e poi è una situazione comune, credo, perché noi tre, compreso te, abbiamo tutti un cane, però io vorrei commentare un attimo una Perché cosa. lui non ha un cane? Cioè, non l'ho Lui capito. ha un Chi è che- cane. ma Tutti chi è- abbiamo un cane. Noi tre. Siamo in quattro. Noi tre, Siamo in anche lui. quattro. Infatti ho detto, chi è che manca col E in cane? Pep realtà è Sant'Anna. Maya che Non è padrona cane, di se è stessa. padrona. Io non Tra l'altro ho- in È sovraimpressione indipendente. ci passa Maya ogni tanto, ci sta come Dusty. Sì. Ti volevo fare una domanda. Cosa pensi del livello delle cliniche veterinarie in Italia in generale? Ti dico perché. Perché noi Vai. qui a Torino siamo serviti di merda, dove se il tuo cane non è moribondo non lo puoi portare in clinica. Ma perché non lo puoi portare in clinica se non è moribondo? Perché ti dicono di portarlo solo se è in determinate condizioni. Ma perché hanno tanto lavoro o perché effettivamente accettano soltanto pronto soccorsi? In realtà questo non lo so, ti dico che una volta ti dico cosa mi è successo Sì. e penso che adesso il cane sarà stato male a tutti una volta, presumo. Sì, Madonna, Sì, certo. sì, beh, certo. Ok, e una volta il mio cane si era addormentato, il mio cane sembra che ha le convulsioni quando dorme e praticamente si sono girati gli occhi, che è comunissimo, ho scoperto, e poi gli sono diventati rossi, che dovrebbe essere la terza palpebra, Sì. giusto? Io mi sono preso malissimo, sono il dottor Cinque Zampe io. Io mi sono preso malissimo, ho chiamato in pronto soccorso perché pensavo stesse avendo una convulsione fortissima. Certo. Mi hanno detto se il cane non perde tipo i sensi, una roba del genere, non lo portare. Oddio, questo sinceramente non lo so, perché effettivamente se non ti fanno venire o hanno tanto lavoro, cioè vuol dire che hanno pronto soccorsi più urgenti, oppure effettivamente quel veterinario lì non c'aveva balle. Ah, beh. Insomma, ma vederti Oppure cane. potresti trovare un modo per peggiorare la situazione del tuo cane, così dici guarda, adesso sta proprio male, adesso non potete cacciarmi. Ma per non favore." respira da un'ora, cosa devo fare? E non apnea da un'ora sta coppia. Ed è proprio qui che nasce il suo profilo. Quelli come te che non sanno da chi portare il cane, dice il cane ha delle convulsioni, sta male. Ehi, vai sulla pagina di Instagram Beh, che ma magari voi c'è un video che scherzate? ci spiega cosa fare. Ma voi scherzate, ma a me è capitato l'anno scorso che una signora ha scritto su Instagram dicendo ho il gatto che è caduto dal terzo piano, cosa faccio? E scrivi a me su Vai a Instagram. raccoglierlo Io- praticamente. Beh, Io, tipo, mi aveva scritto alle 2, ho risposto alle Alle tipo 20. 21. Il gatto alle era morto 21, ormai. Perché comunque, cioè, insomma, ma lavoro pure io. E lei fa, vabbè, se aspetto te. pure preso. Se pure. Eh sì, no, perché lui ha il profilo H24 pronto intervento. Anche. Lui parte e viene. Mi immagino ovunque. la signora col gatto moribondo. Adesso scrivo su Instagram a questo qua e nel frattempo niente, nel frattempo aspettiamo. Ma nel frattempo lei, perché cazzo non risponde? Pezzo di merda. Scusa. Perché ho un lavoro io. Sai cosa dovresti fare? C'era una signora che abitava di fronte a un mio amico che aveva il problema che teneva la tartaruga sul balcone, no? E c'era un po' di spazio sotto il balcone. E quindi aspetta, rischia dischetto di hockey, fare finito male. come lì. Non sono stupida. E l'ha legata con un filo e dal 2 al 3 vedevi sta roba che penzolava, no? E i vicini, tira su sta tartaruga. Ma- Io penso sia denunciabile una roba del Penso di genere. sì. Ok? Se la leghi soprattutto qui. No, intorno al guscio, adesso io non lo so. Come un sasso. la Era, legata- era marina, Vai tipo la rimane tartaruga strozzata, enorme. poretta. Ma domanda tecnica molto seria. Ma esiste l'omosessualità fra cani? Chiedo per un amico, Allora, Che senso che tu eri un amico? Sì, no. allora, sinceramente, io questo non lo so perché io mi occupo d'altro. Ok. Proprio a livello etologico, questa è una mia grande mancanza, ma
Questo perché non ho studiato la etologia, cioè era insomma quella base, perché proprio io mi occupo di altro, cioè ormai la diciamo medicina veterinaria si è molto specializzata, c'è chi fa sì? c'è esempio chi fa solo cardiologia, c'è chi fa medicina cosa fai? interna, io faccio medicina interna e mi sto specializzando in ecografia addominale. Per chi non lo sapesse, Kevin, vuoi dire che cos'è l'etologia? Vabbè, no, non andiamo a tediare molto gli ospiti, dai, diciamo. Vabbè, io non lo dico perché sennò sembra che voglio fare No, Esatto. non lo diciamo perché devono scoprirlo. i nostri Comunque, spettatori. sinceramente, se un cane è gay o no, l'importante è che si amino. Cioè, E qui possiamo alzare. E la pace questa nel cosa. mondo. Fine. Viva alla pace nel mondo, direi che io penso una roba. Tu hai fatto un modo di utilizzare una situazione comunicativa verso le persone con un cane, che non lo fanno tutti, perché voi avete una situazione simile, cioè di veterinari che fanno video con i cani ce ne sono pochissimi, se non rarissimi, e anche di persone che fanno video col proprio cane ironizzando la disobbedienza, oppure ce ne sono pochissimi, o nel senso pochissimi che lo fanno bene. Ah, ok, sì, guarda, lo prendo come un complimento. Più o meno, no, Vabbè, che Dopo poi ti lucida anche le scarpe, fa anche un servizio completo. sto leccando. allora, in realtà io nei miei video faccio passare la Maya come se non mi ascoltasse mai, no? In realtà Maya è un cane progettato per ascoltare. Dov'è? Maya, vieni qua un attimo, vieni. Ok, no, vuoi stare là? Ok. In questo caso Era il cane progettato. che cosa ha voluto far sta capire? vedendo. Ah, ok, eccola qua. Maya, prendimi lo zainetto lì, lo zainetto sul divano. Vai, dopo, con calma. Il cane cosa vuole far capire in questo caso? Che, cioè, non è che sono il tuo cagnolino e mi fai fare quello che vuoi. Quando voglio, se mi va, te lo faccio. Grazie Maya, posto così. Quindi in realtà Maya È un, fa modo quel cazzo che vuole. è un modo di comunicazione secondo me importantissimo, perché sai, una cosa che mi è capitato quando ho preso il cane, io volevo addestrarlo, però ci sono persone che vedo che addestrano i cani che sono dei robot. Sì, no, adesso io ogni tanto ci penso e mi piace questa cosa che il cane sia trattato da cane, perché ci sono persone che veramente tendono a robotizzare tutto, no? E cioè, Umanizzarlo. umanizzare e robotizzare quando vedi che fanno tutto quello che dici. Beh, certo, non è che mi dispiacerebbe in certe situazioni. Però, cioè, il cane è anche un cane, punto. Poi dipende anche dalla razza, cioè è un lupoide la Maya, quindi è testarda, un po' il suo carattere, però io sono felice così. Quanti anni ha Maya? Maya ha quasi 5 anni quest'anno. Li porta 5 anni. bene. Come? Li porta bene. Porta bene, sì. È come si dice agli Sembra una umani. teenager, Sì. dai. No, i peli li ha sempre avuti fin da quando era piccolo. Bellissimo. Volevo fare una domanda a Luca. Vai. Come fai a distaccarti emotivamente? Cioè, ci sono certe situazioni, cioè tu come fai a anche magari farci un video sopra cose, magari su una situazione anche brutta? Sembra Come un la c'è posta riesci per a- te tra un cane. No, però è vero, cioè Allora ci sono distaccarmi, video proprio no, è giusto. Allora, all'università, soprattutto quando fai le necroscopie, dunque vedi gli animali morti lì, quello è il primo impatto anche molto forte, però tu la superi sta cosa perché devi pensare a imparare. Poi invece nel lavoro mio di tutti i giorni, di tutte le mie notti, effettivamente quando c'è magari il cane che arriva sventrato, che perde sangue ovunque, così, effettivamente lì non stai nemmeno a pensare oh tipo poverino, come sta così, tu pensi solo a salvarlo, punto. Cioè almeno io le mie emozioni, cioè, ma le faccio sempre vengono passare in meno. un secondo. Certo. E nel secondo momento come la gestisci? Nel secondo momento ci penso e ovviamente ci rimango male, però sempre dopo. Perché sennò se devo pensare a questo, quell'altro, poi ma sto lì fermo. No, vivi certo, più, certo. cioè. Esatto. Ti posso fare una domanda? La cosa più brutta che ti è successa nel tuo lavoro? Beh, più brutta. In pronto soccorso capita molto, cioè spesso, che il proprietario svenga. E dunque io sono lì a rianimare lui e il cane.
e tipo sono Che su sei? il tavolo tipo così con ma il cane, poi scendo, alzo ma le gambe dell'altro, faccio dai, Beh, su. Scusa, però, siccome non passa inosservato, perché diciamolo chiaramente, non per Diciamolo. prendere, No. sei un bel ragazzo, però Luca, cioè, è proprio il classico dottore che uno vede e dice guarda che bello, Ah, anche tu sei bello, prima che poi pensi che... Però lui è proprio... spiace. Allora, ti è mai capitato di Ma ci stai approfittare provando di con questa me? situazione? Ci stai provando con me? E magari arriva quella col cagnolino che dice dottore, poi oh grazie, come posso E anche aiutarmi? qui ne ho da Andiamo a bere raccontare. qualcosa. E E che- poi da cosa nasce Ti è mai cosa. successo di una che ti portava un cane o un gatto e poi dopo trick e track? Allora, comincio col Un cane, un dire gatto e poi è Track. diventato un coccodrillo. Ogni giorno portava un animale diverso. aveva Un uno zoo a pappagallo casa, si è trasformato in un È uccello. diventato un Pokémon. allora qui si apre un mondo. E... Il baccaglio del dottor Esatto. 400. No, allora, effettivamente mi do questa bomba che tutti mi chiedono ogni volta, non sono gay. Ah, veramente? Ok. Vero? Cioè, no, ma no, vero. Cioè, è veramente che ti fanno questa domanda? A me non... Tantissimi. Infatti volevo anche insomma chiedere, ma voi, io sembro gay? No, tu dovresti farlo per aumentare l'interazione sul social. Buttati anche di che sei gay, anzi, tutto. Fai buono tutto, così uno dice sì, esatto, sono tutto. tutto. Non ti comunque etichettare, io non ti allora, etichettare. Non dare un'etichetta, tanto gay, non gay, Power Ranger, c'entra niente. Tanto. Però leggere è insomma, importante. me lo chiedono tutti. E Beh, sono così. ragazzi. Comunque tornando alla domanda, mi è capitato magari di qualche signora che venga di notte, sa che ci sono io ed è un po' scucita davanti e insomma ci prova. Io non ho mai approfittato, giuro. quindi sai È cucire. lei che ha approfittato di lui. Oppure tipo ecco, è arrivata questa in pronto soccorso alle 2 perché c'era questo suo cagnolino che stava male con la tosse. Mica come il mio che fa un culo. No, certo. No, ma con la tosse come me ora. E tipo, ero lì, nome, cognome, ok, allora... Dillo, così così. andiamo a vedere. Andiamo a vedere il profilo. E poi vedi che io vado avanti, insomma, con la mia anamnesi e lei fa, ma scusa, ma ti posso fare una semplice domanda? Semplice, tra l'altro. Prego, tu quanti anni hai? Faccio, all'epoca 29. E lei fa, che ti farei? Ah, bella. E io con la mascherina lusingato. E torno a scrivere. E poi il dopo non lo possiamo raccontare perché A me in giro col cane non me l'ha mai detto nessuno. non è mai invece si dice che andare in giro col cane, tipo Cookie. la mia ragazza non mi fa uscire col cane Allora, spesso. ma no, questo No, qua ma lui non è scherzando, una però bulla. lui lo usa scherzando. come strategia. No, non posso uscire se non ci No, provano. posso quindi uscire sto a ovviamente casa. Il cane, soprattutto cucciolo, tira molto. Infatti il mio lo tengo a stecchetto così sembra ancora cucciolino. Infatti io tengo solo i cuccioli, cioè la È maglia un cucciolo Ma quanto avanzato. 4 mesi dalla scuola. No, ci sta. sì, no, io purtroppo abito in aperta campagna, non incrocio mai nessuno, purtroppo, per fortuna, non è che mi dispiace tantissimo, quindi non è che ho tutto questo... Però in compenso adesso è diventato sempre un po' più difficile andare in giro con il cane perché ovviamente riconoscono... Allora, se mi vedono in giro da solo non mi riconoscono, invece in giro col cane mi riconoscono abbastanza e ovviamente c'è gente che... Posso... Una foto, io certo, col cane. Ah, ok, va bene. Bello. Foto col cane. va Ti bene, guarda e certo. fa, Giuseppe, sei quello che fa i video con il cane? Dov'è Maya? Non c'è. Ah, ciao, grazie. Se ne vanno. Coglione. E sono amici. Esci senza. No. Tu hai una bambina Sì, che è nata da poco. è nata da poco e posso dire che è mia perché è uguale a me. grazie Non è stato- al cielo, no, no, ok. perché sai, molto spesso vai in giro col cane per lavoro, poi Sai, quando lo porti al veterinario poi non si sa. se andasse da lui, infatti prima di venire io ho detto con mia moglie, guarda che bel ragazzo, porca miseria. Ma non è che la figlia. No. Piuttosto faccio come quella del gatto, cioè non te la porco. No, cambio veterinario. No, e sì, io ho una bambina che per fortuna, sai, Come l'ha presa? allora, La la bambina bambina, c'ha però, 5 non lo sapeva. mesi, non lo sa neanche che c'è il Me cane. ne vado no? di casa. Però effettivamente questo non è... Apriamo ogni tanto qualche parentesi seria. Quando sta per arrivare un neonato, sai, uno non ci pensa, però devi gestire la situazione in maniera intelligente. Certo. Cioè, ci sono quelli che entrano magari per fare il video social, strappa like, che piazzano lì la bambina, fanno vedere. Sì. Invece c'è una procedura da seguire. Io mi sono fatto consigliare da un'educatrice cinofila. Ok. perché
cazzo. E quindi cosa è successo? Inizi, le fai annusare piano piano i piedi, poi dipende anche, è un po' feticista, no? No, le fai annusare, non le dai subito la concessione, vai, leccala, fai. No, il cane deve, perché sennò ci sono situazioni dove il cane può scambiarla come un suo cucciolo, diciamo, no? E diventa magari protettiva nei confronti del bambino. Ci sono queste situazioni, non è per forza detto, dipende anche dalla razza del cane. Quindi Maya, essendo un lupo, tende magari ad avere un carattere un po' così. Invece poi è andata alla grande, Maya è serenissima, quando la vede, all'inizio abbiamo utilizzato questa tecnica piano piano di avvicinamento, penso che... E adesso, guarda, le vedi, stanno insieme, lei poi ha un carattere molto remissivo, quindi è un cane, è un lupo un po' particolare, perché in tanti mi chiedono, bello, lo voglio, dove l'hai preso? Poi qualcuno mi ha scritto, ha preso un cane così, e poi dopo un anno si sono trovati nella merda, perché è un cane che è difficile da gestire, devi avere un minimo di carattere e polso, altrimenti ti trovi un cane che ti comanda lui. Sì, perché comunque diciamo che c'ha un lato selvaggio più che gli altri cani. Certo. Infatti io i primi tempi dormivo io fuori, perché lei ha capito come si chiudeva la porta e mi diceva, mi lanciava il più pazzetto, io andavo a Dorme con voi? Dorme con voi nel letto? Dorme con voi nel letto? Quello è un altro vizio che tendi, cioè lo so che è difficile, però se tu dai al cane la possibilità di salire sul letto, lo metti a un tuo livello, diciamo, poi lo so che ci arrivano non me ne frega, il cane dorme con me, fa con me, ok, va bene, io parlo del mio cane e parlo di quello che secondo me sarebbe più logico fare, anche perché insomma nel letto no, però all'inizio ci saliva, ci ha provato, poi la educhi e ti trovi il cane che... Il mio sale sempre sul letto, ma tipo non con me perché gli dà fastidio, perché io non l'accetto. Lei vuole stare in mezzo alle gambe e io non. Lei anche a me darebbe fastidio andare a letto con te. E non solo al cane. Non voglio aprire un dissing, ma voglio vedere le due prospettive di entrambi. Sì, allora Zelda dorme con me. No, anche Dustin, quello scricciolino che visto. Abbiamo anche cani piccoli, poi, ragazzi, c'è anche il cane da 30 kg. No, io volevo fare un'altra domanda. Tu hai citato l'educatrice. Sì. Allora, io voglio sapere come la pensate entrambi. Io sono andato da un'educatrice per il mio cane, Sì. E la pagavo anche cara. E non non mi serviva. Scusate, lo devo dire e sta roba la dico. Non mi è servito a un cazzo, perché praticamente stavamo lì in casa. Spiegatemi voi, stavamo lì in casa a parlare del cane. Che cazzo educhi? Educa il Ma padrone. per quanto? Cioè, se avete parlato... Abbiamo fatto 2 mesi. 2 mesi in per 2 casa? mesi, cioè... Sì, una alla settimana. una alla settimana. A un certo punto sembrava di andare dallo psicologo del cane. Certo. Cioè, praticamente io l'ho preso cucciolo, appena nato, aveva 2 mesi il tempo. Ho detto, essendo che è un bulldog, si sa il carattere, ho detto, lo porto da un'educatrice. Cazzo, ho passato quasi 2 mesi in casa a parlare di cosa pensare, cioè i pensieri che ti passavano per il cioè, Guarda, servono, non lo so. Allora, io consiglio sempre, posso? Cioè, Io consiglio sempre comunque un primo incontro con un educatore cinofilo, perché ormai il cane bisogna saperlo gestire, soprattutto al tempo d'oggi, che effettivamente anche lì, quando nasce un bimbo, ci sono tanti cani che lo possono vedere anche proprio come un estraneo e possono anche attaccarlo, Certo. O il cane. gatto Sì, lo vede, assolutamente. cioè, lo vede come un estraneo e va in stress tantissimo. Il cane? Anche il gatto. Il gatto, tipo il gatto di Valeria, va in stress Entrambi. tantissimo. Vedi? È dimagrito come... Cioè, Va dallo psichiatra, c'ha le sedute. No, ma per cui farsi seguire da un educatore bravo, assolutamente. Tipo Zelda ha fatto 4 lezioni e io mi ha trovato bene, sinceramente. Perché Forse non so, mi ha sbagliato. Te la vita di merda. Sta che mi sono messo nelle mani di un'educatrice bravissima che le prime lezioni le faccio a voi, a me e a mia moglie. È venuta a casa mia, ha fatto 2 mestieri, ho detto finisci di pulire. No, è venuto a casa mia e ha visto come noi ci comportavamo, no? Una cavolata. Quando io magari la Maya andava vicino alla finestra, io amore vuoi uscire? Aprivo e la facevo uscire, no? E in realtà lei fa no, questo non lo devi fare, perché facendo così
tu le fai capire, guarda dai, voglio uscire, dai, vieni, è lei che comanda. Oppure magari andava nel bidet, no? E picchiava sopra la tavoletta del cesso. Sì. Tavoletta. E quindi io andavo lì e dicevo, perché picchiava sulla tavoletta, capivo, andavo lì e voleva bere, gli aprivo l'acqua e lei fa un'altra cosa da non fare, perché sennò ti metti nel senso nella sua posizione dove dice dai scemo, vieni a darmi da bere. Quindi so che è difficile, però cerca di non assecondare tutte le cose, tutte le sue cose, e piano piano vedi che lei all'inizio ha un periodo di assestamento che comunque dice ma che cacchio è qua, non mi capisce più questo qua, e invece poi capisce piano piano, e quelli sono piccoli segnali che poi il cane capisce. Infatti io mi sono trovato il cane decisamente migliorato, ma il primo lavoro l'ho dovuto fare su di me. Poi c'erano anche altre cose che non sto a dirvi, anche perché sennò l'educatrice fa tu che sei popolare sul social, non dire tutto, sennò poi io non lavoro più, giustamente. Salutiamo l'educatrice. Ma c'è un'età minima, massima? Cioè, conviene farlo da cucciolo, da adulto? Allora, dipende dal problema del cane e da com'è, no? Il cane. Però ovviamente prima si incomincia e meglio è. E il lavoro deve essere sempre fatto da te stesso prima, perché comunque il cane che ti trovi è come sei tu a crescerlo, no? E quindi il primo lavoro te lo devi fare tu, perché tanti tendono a dire dai poverino, amore, di qua, di là, ma non capiscono che rovinano il cane facendo così. Esatto, sì. E quindi mi dispiace, ma hai beccato un'educatrice che anche secondo me in realtà era una psicologa. E lei adesso dirà, quello lì non capiva un cazzo di cani Comunque, della vita. Voglio salutare l'educatrice, la voglio salutare, che adesso non mi parlerà più, ma volevo dirlo, ragazzi. Cazzo, ho speso una barcata di soldi, porca vacca. Però vabbè, salutiamola. la salutiamo. Ciao. Ciao educatrice. Una domanda che voglio farvi, secondo voi, siccome abbiamo tutti animali qua, no? Sempre più animali finiscono, cioè, ho perso la parola, che è un attimo di dislessia, abbandonati comunque, quindi vengono cani abbandonati. Perché ci sono un sacco di animali abbandonati, ma sempre di più, cioè all'epoca non erano così tanti, o comunque forse non veniva detto, canile, diciamo, il canile, perché finiscono al me canile. l'avevo perso anch'io, a guardare te. Il canile, volevo dire. Cioè, come mai secondo voi ci sono sempre questa cosa che la gente ormai prende gli animali per gioco, poi non sa gestirli e li abbandona, neanche li porta al canile, li abbandonano molti. Cioè, secondo me c'è un problema di fondo della nostra società in cui si ha sempre meno tempo. Uno prende il cane pensando che sta sempre bene e che non ci vuole niente per gestirlo, e non è assolutamente vero. E, esempio, prendono una razza impegnativa come Maya, ok? E poi vanno al lavoro, la tengono dentro 40 metri quadri chiusa 8 ore, impossibile. E dunque alla fine c'è questa incompatibilità tra cane e vita privata e porta all'abbandono. Per me è questo, cioè almeno ne ho parlato anche con tanti che tanti anche, come si dice, volontari, e la metà degli abbandoni è perché effettivamente uno non ha più tempo. Beh, ma riporta la mia allevatrice mi ha fatto firmare una clausola. L'allevatrice mi ha fatto firmare una clausola che qualora io domani non riuscissi più a prendermi cura del mio cane, che la posso riportare lì. Non la posso portare in canile. Certo, lei, però tanti altri no. Perché stiamo parlando comunque di cani un po' più piccoli, un po' più gestibili, cioè li puoi piazzare, tra virgolette, scusate il termine, più facilmente nel caso al mercato nero. Sì, adesso va anche molto di moda. Cioè, invece quando si parla di cani grandi non è facile. Il problema qual è? Che ci sono sono un po' anche i tempi, ci sono sempre stati, anzi secondo me prima ce n'erano molti di più di abbandoni rispetto adesso. Il problema è che tante volte uno si fa prendere dalla cosa del volere il cane, perché magari vedi anche sul social, magari uno vede un mio video o una foto e dice Madonna quanto lo vorrei, perché sarebbe bello, è bello per chi ama i cani, c'è il cane, è la cosa più bella del mondo, no? Una delle cose più belle del mondo. E quindi chi non ce l'ha dice cacchio, lo voglio anch'io, ma poi non si rende conto al 100%
di tutte le cose che ci sono dietro al cane. Che è un Hai detto una impegno. cosa Cioè, bellissima. Ma è un penso che sia impegno. più impegnativo di un bambino È un in realtà. impegno. Sì. Cioè peggio per il Ti bambino posso lo puoi dire che capire. lo penso anch'io, come Cioè. dice lui, perché io certo. quest'estate che ho preso Dustin ero gasatissimo e mia mamma mi ha detto non lo prendere. Ragazzi, poi io quando mi metto una roba in testa, cioè smonto qualsiasi obiezione. L'ho preso, è stata una tempesta di stress, certo. perché poi quando è cucciolo, tipo la roba che ti dicevo prima, gestire il fatto, lasciarlo a casa, cioè tu lavori 8 ore, cioè chi te lo porta fuori? Ci sono le babysitter, le baby dogger, non so come Dog si sit. No, Dog sitter che poi Baby dovresti dog. andare Baby dog. a lavorare per pagare La dog loro. sitter. Esatto, no, perché poi tu gli devi dare le chiavi di casa. Sì. Ti devono entrare in casa, ti devono portare il cane fuori. Sì, ma il cane che cazzo fa tutto il giorno? Sta lì e dorme. Un bulldog. Lo so, non dirlo a me, guarda, io una volta avevo anche un Rolex, solo che la prima dog sitter non l'avevo Addestrata? Cioè, mi hanno Istruita detto bene. un'amica, alla fine mi hanno rubato Amici, No, non è vero, e poi sto ti rubano scherzando. Non ce l'ho il il Rolex. Comunque sì, nascono queste situazioni qua. Poi tu mi dicevi che forse tua mamma all'inizio ti diceva no e poi alla fine hai abbandonato tua mamma, no? Adesso Adesso però- è al canile. La salutiamo che è sulla 4. Però cioè, almeno ragazzi un appello veramente a chi Abbandona decide le di madre. prendere, a chi abbandona le mamme, no? No, se sanno cucinare no, te li No. posso. Però è la prima cosa che dico sempre a qualcuno, prima di prendere un cane, cioè poi sembra che sono Gesù io, che allora la prima cosa che ti dico, no, uno ci deve pensare 1000 volte perché Sì, è un vero. impegno e poi non si può sentire che dal 2 al 3. Io tante volte mi scrivono che mi chiedono aiuto per piazzare dei cani, no? Ma no, Eh sì, perché ci sono situazioni. Quando mi dicono, oh, è morto il padrone, tu cosa gli puoi dire? No, certo. Ah, brutta merda, dovevi pensarci prima, sei morto. No, non te la puoi prendere. è lì. quello sì di suo. Certo. Allora lì sono le uniche situazioni dove dico, vabbè, provo ad aiutarti. Certo. Quando invece mi dicono problemi vari, allora dico, no, ti devi arrangiare. Se non mi dici qual è il vero e reale problema, io non mi va di aiutarti, perché comunque ti Giustamente. arrivano tante. Poi magari anche lui può dirlo, più cresci e più ti arrivano domande, segnalazioni, Certo, cose certo. così. Adesso non so se anche nelle donazioni piuttosto ti chiedono un aiuto, come le Sì. gestisci? Io volevo prima però concludere il fatto proprio dell'abbandono anche, pensateci bene anche dal punto di vista economico, perché costa. Il cane? Al giorno d'oggi costa. Si ammala e poi costa. Sì, Sì. sì. Ok. Concordo. Qui Sì, sì. il mio consiglio spassionato, fatevi un'assicurazione. No, non dire sta roba che c'è già Valeria, la mia ragazza, che mi sta No, magonando. assolutamente Vabbè, ma- sì. Vabbè, comunque conviene costano, guarda che ci assolutamente. sono assicurazioni che vanno dai 20-30 Ma euro al l'assicurazione mese. è per cosa? Allora, Ah, dipende. se il cane sta male. Sì, Sì, non sì. su Valeria, Ma no, no, anche no. No, su Valeria. Anche se dovesse fare dei danni. Ah, anche sì, quella Ah, sì. Se fa morde, cadere. morde qualcuno, rompe qualcosa, è tutto assicurato. cioè, Però coperto. effettivamente, tipo, se un cane ha bisogno di, esempio, fare un attack, l'attack costa sui 500 euro, poi devi... Sì, te l'ho detto Poi io. Io ho devi- avuto Quanto siamo amici io e te? Adesso Amici siamo da una amici, vita. trasferta. Ricordatelo, quando avrò bisogno di un Farai attacco. effettivamente, come col però, gatto, sarai lì con i Maia che veterinari- corri verso. I veterinari prendono se sono titolari di struttura. Se sono dipendenti come me, no, io sono un libero professionista perché lo siamo tutti praticamente, facciamo la fame. Dunque io, sfato, ma sta cosa che il medico veterinario è pieno di soldi. Però Se perché alla costano struttura così sua, tanto? se alla struttura sua, allora effettivamente qualcosa porta a casa. Però tutti quelli che malavorano sotto fanno la fame. Ma perché Ma costa? la Porsche giù allora che hai usato per... È dello zio, no? È degli anni 70, 400.000 chilometri. No, beh, E certo, dunque l'assicurazione... effettivamente costa. Io quando ho preso il cane la prima cosa ho detto voglio un'assicurazione perché non si sa mai come ti cresce. Infatti ragazzi, questa non è una cavolata, ho le testimonianze, dopo una settimana ho lasciato il cane a mia mamma. Mamma, me lo tieni mezz'oretta? Cheat. Mi chiama mia sorella e mi dice torna subito a casa, arrivo lì, ambulanza, così. In pratica mia mamma la teneva al guinzaglio, no? È partita all'indietro lei e l'ha trascinata, si è rotta il polso, il gomito, la spalla, l'hanno dovuto operare e io ho detto fermi, meno male che avevo fatto l'assicurazione.
certo. Poi l'assicurazione non pagava i parenti e io ho detto va bene mamma, meno Meno male, male che che- se lo faceva qualcun altro, quindi non ho preso niente. Quindi se fate l'assicurazione assicuratevi che ripaghi anche la mamma nel caso in cui Ok, questo succeda. clausola. Quindi Ok. ha fatto un bel regalo. Una e- clausola mamma. Niente, subito ho chiamato l'assicurazione. Tua mamma? No, i genitori e la moglie. Infatti ho detto Maia, la prossima volta ricordati, i miei genitori, mia moglie, non fare niente se no non ci pagano. Ma Però ci sta. Ah, l'assicurazione adesso- ci vuole e ricordatevi questa cosa, ok? E poi costa sui 20-30 euro al mese, per cui è un piccolo investimento che però aiuta Lungimirante. molto. Sì. Io direi di andare. Cosa vuoi tu? Che vuoi? Direi di andare. Vuoi giocare? Voglio giocare. Vuoi giocare? Va bene. Momento gioco. allora. Ok. Devo spogliare? Quello è la parte 2. Allora, praticamente abbiamo pensato a un gioco. Oddio. Ragazzi, voi siete gli unici che in questo gioco c'è anche una La penitenza. Voglio fare una domanda al dottor Buosi. Ma chiamami Luca. Luca. I biscotti dei cani. Sì. Ci sono tanti tipi di biscotti. I biscotti, quelli marci, proprio che c'hanno dentro anche. Quelli proprio chimici. Esatto. E poi ci sono anche i biscotti che sono tra l'altro fatti con le stesse componenti dei Dei cereali Cheerios. No, i ciliaci. Dei celiaci, sì. Vero? Farina? Sono fatti con la farina Sì. di riso e sono no, commestibili certo. anche dall'umano, giusto? Allora, Sni, No, perché io li mangiavo, poi ho avuto dei problemi di stomaco. No, in realtà, se non sbaglio, tutti i cibi dei cani devono essere commestibili dagli umani. In modo Io tale so, che se dovesse io so succedere- che tipo c'è già sono altre linee di produzione, per cui io non mi fiderei a tipo mangiare. Però effettivamente avevo perso una scommessa e mi sono mangiato un cibo per cani. No, Era quale? il gastrointestinal umido. No! No, quella è Ok, schifo. Quella è brutta. No, faceva cagare. Sapeva da legno e da ferro. Quindi tu hai mangiato anche il legno e il ferro. Dentro tutto un mix. Tiziano. Per Ha sapere percepito il gusto. Faceva veramente schifo. Io- Infatti c'ho una anche il cavolo- video. No, vabbè. Magari ce lo fai vedere dopo, Ok. che magari qualcuno si. Allora, spiego un attimo il gioco. Spiegalo. Spiego, e la penitenza Vai. la spiega Kevin. L'ho già capita, mi sa. Praticamente dovremmo disegnare un cane, Ok. ma non proprio con matita e pennarello, Sto preparando. Sì. ma direttamente con la plastilina. Mi stavo spaventando, ho detto Dobbiamo creare una scultura. Ok. E praticamente faccio fornire il materiale. Scegliete il colore. Io Fagli sì. vedere, mettili tutti in sopra. ma io il verde non mi dico. Verde speranza. A me giallo, se posso. Ok. Mamma, che top. Non ripetiamo gli stessi colori, però. Quello Lo che dico già, vuoi. no Posso colori aprirlo? uguali. Sì, è no, devi commestibile. modellarlo È quella la chiuso. parte Devi modellarlo commestibile. chiuso. Anche perché, cioè, Ma si modella così Che o colore vuoi? Bisogna Fai quello che vuoi. tipo metterci un po' d'acqua, si modella No, così. no, rosa, vai. non No, lo no, no. prendevo in mano da quando ero. Cioè, Che tra l'altro è rosso. pongo. Che tra l'altro ha anche un buon odore. Sì, è fatto con cibo per cani questo. Quindi scusate, cos'è che dovremmo Dobbiamo fare un cane Un cane, ok. Un cane. modellato con la plastilina. Sì. Chi il cane peggiore, e ce lo diremo tra di noi ovviamente perché... Ma come è partito? In realtà Io- lui è un artista. In realtà lui non è un veterinario, ma Adesso mettiamo un po' di non timer, vale, no, fermati, aspetta. L'artista fermati. di Già stava strada. facendo l'intestino del bulldog. No, scherzo. Il cane peggiore ha la penitenza, che diciamo dopo, che è lì dentro. Ok, va Dobbiamo mangiare un cane come, Dovete mangiare un... no. come penitenza. Ok, allora direi 3, 2, 1, vai. Abbiamo le razze uguali. E la razza, esatto. Quella che vuoi, quella che ti piace. Allora, fammi vedere. Ok, Quella questa, che ti tolgo la bottiglietta e dobbiamo vedere la parte artistica. questa è la testa. Ma vince quello che ha più dettagli. Cioè, quindi Abbiamo anche un tempo. La Abbiamo anche- la mettiamo. Il mio sarà un gormito. No, ragazzi. Oh, non copiate però. Oh, ma che robetta. Perché cos'è un polipo il tuo? Questo è il torace. Sì, vabbè, cioè lui fa la parte anatomica. Adesso Lui li monta assieme. Doberman lui. Oh. Vabbè, oh. Ma
anche le orecchie, come le hai fatte? Ma chiamatemi Michelangelo. Punta sulle orecchie, io punterò su qualcos'altro. Vabbè, però Guarda appena non devi adesso. sempre pensare male. Cos'è quel robo? Inizia a fargli fare la penitenza. Dai, mi sa che Il mio è se l'è autolanciata. No, ragazzi, e ho avuto io l'idea di questa roba. Che Complimenti. idea di merda. E quando è che hai smesso di Di drogarmi? Mai, a quanto pare. Perché... Aspetta. Ah, queste sono le zampe. Allora, io faccio un levriero. Boh, io ce l'ho, raga. Facciamo le Ha un po' gambe. fatto la dieta perché mi hanno detto... Quasi quasi ne faccio uno che si accoppia. Vale anche la parte artistica. Facciamo anche la codina. E poi dobbiamo metterli tutti in sovraimpressione lì davanti. Fa la pipì. Chiederemo anche al pubblico chi avrebbe dovuto vincere, ovviamente. Raga, il mio è un Power Ranger in realtà. Questo mi sa che... È un po' spastico il mio. Tipo che fa la pipì. No, però minchia, questo qua è top. Sì, ma raga, ma voi siete bravissimi. Io ho fatto un orso in realtà. No, vabbè, no, Manca perché l'addome, manca. vedendo così, so già che lo mangio. Che devo fare io, madonna, penitenza. Che però è dura comunque. Bello che siamo... Non fanno mica tutti palestra come Luca. Che Bello qua è che si allena- In amministrazione avevo detto il Pong. No, vabbè, però volevo fare una cosa simpatica del cagnolino che fa la pipì. Però è venuta una roba un po' pornografica. Lo chiamerò Rocco lui. Anzi, se poi gli diamo un'occhiata perché si è gonfiato il pipino, forse gli ha dato da mangiare qualcosa che non doveva. Vabbè, faccio così. Beh, raga, io mi sento quasi che ci sono. C'è la No, codina. no, Il dottor Buosi. Però guarda, adesso Ma fa anche le statuine del presidente. Oh là, ma che robetta. Ragazzi, Luca. Bellissimo. C'ha un rigonfiamento sul culo. Mi sa che però. dovresti tenerlo Cioè, perché c'è qualche problema. è il mio poverino. Kevin, ci sei? Ha una zampa più corta perché... Ci sei? Vabbè, io sì, tanto non perdo perché ho visto quello di Davide. Posso Beh, fermarmi. ragazzi, Ragazzi, ha fatto. Cosa gli hai fatto? Ah, il coso, madonna. cioè è un maschio. No, ma Scusate, cosa- se ci ma dobbiamo che Sì, scandalizzare. vabbè, raga. Ma dai. Il mio ha Io anche io volevo l'effetto solo dire- vento tra le orecchie. Cazzo, bello Cla- il tuo. hai visto? Classifica. Vabbè, ma a voi ve li Vai, fanno mettilo Io ne ho fare. fatti 2 perché avevo un po' di tempo. Però No, dai, non sì, sta in sì, piedi. Bello. Io ho fatti 2, avevo un po' di tempo. Non sta in piedi il mio. Non l'hai fatto. Bello però. Vabbè, io ho fatto questo, però questo Ora si ce l'avevo accascia. già in tasca, l'ho tirato Sì, fuori. sì. Ah, ma vede- questo non l'hai fatto. Si vede che non l'hai fatto tu, si vede. si vede. Mica lo disegno così male. Allora, direi di dai. votare. Cioè, allora, guarda qua, guarda. Beh, il tuo fa cagare, dai. Esatto. Metto Facciamo entrambi, al guarda. contrario. Kevin. Beh, Allora, non se... lo so, il suo sembra più un licantropo. Un, Beh, un potrebbe essere gargoyle. È un senatore. levriero. In effetti è uno di quelli che abbandonano sull'autostrada. è un questo. levriero il mio. È un mio. Però è vero, se non riconosci le razze, Vendicelo, Davide, devi- vendicelo come se sponsorizzalo. Bello. Bello. Il tuo penso sia un maschio, ma Sì. vederlo così Sì, Penso, assolutamente penso, sì, poi è non- un maschio. è un maschio. Ultima generazione. Questo qua è un cane adatto a situazioni tipo Monte multiple. sono stanco, non ho voglia di accontentare mia moglie. Vai tu perché sei messo meglio. Perché avevo Invece- notato che ha 5 zampe. È già in posizione. E dopo. Anzi, e questo è il pupazzetto che usa per... E invece il tuo, che è sostenuto da una bottiglietta d'acqua. Tu praticamente abbaia. È in posizione d'attacco. È vero. Tu non l'hai curato benissimo, ha dei problemi alle zampe. C'ha una displasia alle zampe. Ah, perché lui trova il modo per Esatto, displasia, commerciale. quindi... Ok. No, ma lo so, sta andando a riposare. Ok, Niente, ora il suo sta è morto. Ora penso che sia Sembra il morto. cane Aspetta, dell'uomo aspetta, roccia dei aspetta. Fantastici 4. No, No. l'ha gonfiato. Adesso è stato- Vabbè, io mi sa che possiamo già darlo. Direi- Davide, mi sa che il tuo No, non è- due, ci sono due che hanno perso. Due vincono e due perdono. Davide, devi soddisfarci sessualmente. E io sono Puoi molto scegliere, difficile. Allora, secondo me abbiamo perso io e Mercurio, visto il suo entourage. Facciamo votare, facciamo un sondaggio su Instagram. Chiediamo... No, non vale sulla tua pagina, mannaggia.
Allora, va bene, dai, io posso farlo. Anche io la posso fare. Dai. Penitenza. Per farti vedere che cos'è che- la penitenza? Mi guardare così perché io sono sposato. Questi sono fatti Con la farina di riso. quindi sono Beh, dai. commestibili dall'uomo. Beh, dov'è il problema? No, nessuno. Inizia pure tu. Però tu sei l'ospite. Inizia pure tu. Seduto? Lanciatemelo, vai, il primo che lo becca. Allora, facciamo così. Tu lo mangi. Se non muori dopo 5 minuti. Io faccio venire Maya. Se riesco a farla stare seduta e a terra, lo do a lei. Vai. Ci stai? No, facciamo chi la fa stare seduta. Non va. Va bene, dai. Bello. Vai, fallo, vai. Maya, vieni qui. Seduta. Terra. Direi con L'ho Dustin. dovuto dare a lei. Ma io non ho il mio Dustin, però. Non possiamo farlo entrare, non ho il mio Dustin, però. Quindi E quindi gnam gnam. Provo anch'io con Maya. Vai. Maya? però così non devi fargli gesti, Seduta. No, allora. Seduta. Vedi, delle basi è ripetere i comandi una volta in maniera proprio Deciso. decisa. Seduta. Continuare a dire al cane seduta, rafforzi solo il suo carattere che dice che cazzo vuole questo qua? No, perché lui ha visto tanto Harry Potter quando ti tiri sulla scopa, no? Su! Sì, dai. Ah, l'hai mangiato tu, No, hai fatto prima. Ma no, non vedi che è un attore? Sì. Dai, vengo allora, in ce n'hai un piscina. altro di questi biscotti? Ce n'hai un altro? Dai, lo assaggio io. Così siamo solo... A questo punto anche il Lo dottor batto, Tuosi vai, soffre vai, a vai. tutti, se Dai, no. tutti, vai. Buono. Vaniglia, tu hai preso quello gusto vaniglia. È come, Quello è gusto caffè o Guarda. cioccolato, è credo. come Ce mangiare l'hai ancora il in mano tu? colesterolo. No. È buono però... È quel retrogusto. Com'è? Vaniglia, vero? Fa schifo. Vi devo dire. Vi devo dire. Ti devo dire. Ti devo dire che non è Dai, male. no. È Anche a me legnoso. piace. Magari sul latte va anche Stiamo parlando del benissimo. biscotto. Come giusto? biscottino. No, no, del cane. Vabbè. Ok. Direi che con questi Questi li lasciamo qua, vero? Sì, ti do solo. Ok, possiamo grazie, continuare, grazie, ok? veramente. È libero. Volevo Possiamo ridarti andare. altri. È una delle cose che non avevo mai fatto, mangiare qualcosa. Biscottini? Bisogna condividere, siamo nell'epoca della condivisione, quindi noi condividiamo anche l'argomento e anche i biscotti. Certo, dunque questa sera tutti con la diarrea. Spero di no, per te. No, Io ce l'avevo già ieri, quindi non capisco se poi è stato il biscotto. Ci sta. Riprendiamo il momento Sì. non serietà. Serietà, ok. Volevo chiedervi, haters ne avete? Sì. Entrambi. Ok, Sì. perché? Cioè, in cosa ti criticano a te? Cioè... Che bella serie. Sì, proprio sì. Cosa ti dicono? Beh, allora gli hater io li blocco tutti. Che non c'ho balle, cioè, ma di sta lì, perché cioè, secondo me il mondo è già difficile, abbiamo una vita tutti quanti due, perché devi rompere le balle agli altri? Cioè, ma vivitela questa vita e non, cioè, ma rompendo le balle Ma agli che altri. commenti ti fanno? Allora, però? o mi Cosa fanno capita? commenti tipo che sono scemo, tipo stupido, oppure che mi devo vergognare. Oppure che mi devo tipo vergognare perché sono poco professionale, così. E li blocco tutti. Immagino dopo 10 secondi bianco. Per vedere il pallino. Guarda, io Sparito. invece ti dirò, fortunatamente non ne ho tanti, perché sono riuscito a creare una community. Allora, nel senso, lui può averceli perché magari ci sono i saputelli della situazione. Sì, perché lui è e quindi fortissimo. fa una cosa che tende ad essere un po' più attaccato involontariamente. Io invece, cioè, se uno mi segue capisce che sono un coglione per farsi due risate, e se non capisci la mia ironia, forse il problema ce l'hai tu, perché sono palesemente ironico. Però ogni tanto capita qualcosa, perché magari faccio qualche battuta, qualcosa, uno che magari capito per la prima volta dice questo qua è un coglione, non lo so, no? Però anch'io sono pochi, però se uno mi fa una critica costruttiva, allora provo magari a rispondere, io a Ah, ma spiegare, certo, quello così, sì. no?
Se invece questo qua ti attacca e ti insulta così, a volte mi diverto anche a dire eccolo qua il genio della domenica, lo metto nelle storie così ci pensano direttamente gli altri a massacrarlo, Ma va. capito? Non mi sbatto Pure di neanche. domenica ti tira un po'. No, il genio della Soprattutto domenica di perché mi domenica. ricordo che era una domenica l'ultima volta che è successo e vedo l'ho- un La cosa più strana e brutta che ti hanno detto? Ma strana, no, strana nulla di che, brutta proprio che quando mi dicono insulti pesanti, magari. Allora, apro una parentesi che un po' di tempo fa ho fatto un reel serio, infatti è da lì sono nate le polemiche, dove raccontavo una situazione che mi è capitata mentre ero in giro col cane. Ho incontrato due che andavano a caccia, che erano a caccia, perché dove abito io è Parco del Ticino, quindi ci sono delle zone vicino a casa mia dove è facile incontrare questi cacciatori qua, no? E io me la sono presa perché mentre ero in giro col cane mi sono trovato questo cacciatore a 20 metri che mi guarda, si rigira, c'era lì un fagiano, una quaglia che camminava, cioè proprio se fosse andato lì e avesse detto ehi ciao vieni con me, non sparo neanche, tanto era tutta rincoglionita, no? Basta, questa qua, la quaglia dice, boh, presa, mi dichiaro prigioniero, finiva lì. Invece questo l'ho fatto proprio, mi guarda, c'era lei, io la tenevo legata, si rigira, pom, pom, addirittura 2 colpi, il cecchino è arrivato, no? Rambo. E io ho detto, e lei ovviamente si è spaventata la Maya, no? Ha iniziato io, ma che cazzo fai? Cioè, manco stessi, poi si aprono altre parentesi su, però, cioè, era preso il palesemente rincoglionito, perché 2 colpi. Poi non ho fatto in tempo a finire la frase che è uscita fuori da un cespuglio la moglie, tutta anche lei. Della tutta, quaglia? Della quaglia. E fa, ma cazzo, no, la moglie del cacciatore che era lì in un cespuglio tutto mimetica e io distinto ho detto, oh, siamo in Afghanistan qua, oh, tutta nascosta, che cazzo, c'è una quaglia. È finita una gangbang. Cioè, ho detto, questo pago, perché poi loro cos'è che fanno? Le frasi standard su, beh, io pago, va bene, ok, allora io pago, allora fai quel cazzo che vuoi, cioè un minimo di rispetto, no? Vedi che sono lì, evita di sparare, sono qua col cane, aspetta. Perché poi ovviamente quando tu tocchi questi argomenti le prime cose sono però la mangi la carne, però cioè, le solite cose, però lì si trattava proprio, sì, mi sta sul cazzo perché io nel tempo libero non andrei a sparare a un fagiano che cammina, ok? E quindi ovviamente lì sono partiti quelli che mi conoscono, che dicono vabbè io vado a caccia però ti seguo, capisco il tuo coso, non fare di tutta l'erba un fascio così. E quelli che si sono trovati magari il video la prima volta che ti riempiono di insulti, coglione, non devi essere tu a essere lì, noi paghiamo, noi facciamo, noi di qua, noi di là, capito? Perché la gente si nasconde dietro il fatto io pago, posso fare quello che voglio, che è un po' anche... Cioè, insomma, Spendo per te. però vabbè, e lì ho preso parecchi insulti, però è lì da vedere, non ho bloccato nessuno, ho smesso di leggerli, basta, ci sta. Perché comunque i commenti negativi fanno comunque engagement, per cui assolutamente sì. Gli hater, Qui guarda che sono più gli effettivamente- hater. Noi speriamo di averne in futuro, sinceramente. qui ne hai uno. Sì, mi state sul cazzo, soprattutto te Kevin, con questa Ma come faccia da facciamo a bravo ragazzo. starvi sul cazzo? Noi creiamo queste sculture. Ma sai che mi sembra più l'orso della Coca-Cola dello spot degli esatto. anni 90? Se avessi Dove detto lasciati facciamo un bianco. orso vincevi tu. sì, Invece tra no, l'altro, vabbè. vabbè. Era la categoria orsi e prossimo episodio. Invece io il commento più cattivo mi hanno augurato la morte. No. Perché? Beh, ci sa che li blocchiano. È normale che vengano Ma non sei bloccati. morto, non sei mai morto. No, ancora no. Ma se ti ricordi, cioè, non cosa mi che ricordo. avevi fatto in quel Non- video? non Cioè, mi per ricordo. No, quale era motivo? un messaggio privato. Ah, diretto, proprio Sì. così, proprio ti ha visto Sì, e sì, dice... sì, Come l'hai gestita? Bloccato. Sì. Mi mandato la foto del cazzo. Suca! È bloccato poi. Chat. No, ok. No, ragazzi, siete una coppia bellissima voi due. Ci siamo conosciuti oggi, poi magari adesso non lo so, potremmo fare qualcosa, non so, Qualche engagement. insieme. Sì, Volentieri. qualcosa insieme. Ma- No, perché gli raccontavo l'altro giorno che durante un mio video raccontavo della visita alla ghiandola perianale. Sì, Tu Bisogna ogni tanto ti capita, no? Di svuotarla. di mettere col di dito. son nel culo, sì.
E siccome ho fatto un video simpatico dove facevo credere che l'avesse fatto la maglia, che in realtà l'ha fatto la maglia, però poi alla fine ho detto ma il dito in culo me l'ha messo a me, Sì, l'ho visto. tutti mi hanno detto cerchiamo questo veterinario, secondo me potrebbe fare il veterinario per finta, non devi mettere- l'abbiamo trovato. E via. Abbiamo trovato. Abbiamo... Ma ignoranza, perché bisogna farlo? Cioè, proprio questa è proprio un'ignoranza. Svuotarle? Cioè, esatto. Allora, Ma i il cani, periodico va fatto allora il controllo. sostanzialmente queste ghiandoline qui servono a tante cose, tra cui proprio un messaggio odoroso. Ok, chi ha una defecazione normale le svuota nell'atto defecatorio, per cui non serve svuotarlo. Il cane, ok. Però si possono infiammare, magari stanno male, dunque si formano ascessi, hanno questi canalicoli piccoli, dunque non svuotano quello che è il loro segreto e dunque si infiammano, formano un mega ascesso. Insomma, possono andare incontro anche a tante patologie come anche il tumore. Dunque non tutti i cani riescono a svuotarle. Ok, quindi Dunque bisogna fatto un andarci dentro. Se vuoi togliamo la maglia e facciamo vedere. live, Però- poi c'è il pavimento Ma- bianco, lasciamo però con i stare. guanti, per favore. No, era bello fare... No, posso fare io una... Aspetta, ecco, al mio tirocinio mi ricordo che svuotandone una mi è proprio spruzzata e mi è arrivata nell'occhio. bruciore. No, uno schifo E adesso ha totale. un occhio ok, di vetro ok, in ok. realtà. E ora è un occhio di E vetro. adesso vedo attraverso i muri con quell'occhio lì. Tarananana. No, io volevo fare una domanda. Io forse farò sempre sto dissing contro i cazzo di veterinari. No, i veterinari in realtà. Quelle merde. No. Io amo i veterinari e alcuni non li amo. Però voglio dire una roba. Secondo te, quanta competenza c'è in Italia ad oggi sul campo veterinario? Cioè, ce ne sono troppi della vecchia guardia? Allora, veterinari ce ne sono veramente tanti. Effettivamente anche in Italia, soprattutto nel nord, ci sono tantissimi cani, gatti, per cui lavoro ce n'è. E effettivamente, soprattutto io che lavoro in una clinica, tante volte mi riferiscono dei casi da altri colleghi, magari un po' più anzianotti, che non si sono aggiornati. E a volte sì, nel senso sono rimasti a una medicina di 20 anni fa. L'importante è studiare sempre, perché la Come scienza faccio a va capire io avanti. però il veterinario che non è preparato? Lì è difficile. È difficile. Esatto, In teoria perché se va vedi che ha così- più di 80 anni magari dici c'è l'aggiornamento software da fare. Ok, però Windows anche qui Note. secondo me bisogna avere anche l'umiltà di riferire, cioè se mi entra un caso a me comportamentale, io non è che mi invento, devi fare questo, quell'altro, lo indirizzo, perché non è il mio campo. Dunque anche lì secondo me bisogna scendere dalla tuttologia e tanti non lo fanno. Questo sì. Si è caduta la testa al mio cane. Si è smontato. Ok. Ce l'hai la colla? E il veterinario così spiazza. Ah no, è caduta la testa. Io pensavo stessi parlando da No, non vai a fare anche tipo il triangolo. Io mi stavo immaginando il veterinario che ti dice è caduta la testa al mio cane, lui spiazza perché non è aggiornato. Capita, giornate no, capitano a tutti. Io vorrei. Siamo arrivati alla chiusura. Ok. Ok, volevo dire una cosa. Volevo mostrarvi la vignetta che riguarda voi, la puntata, e andrà appesa al muro dietro di noi. Ogni ospite ha la sua vignetta dedicata. No, la voglio anch'io. E qua c'è la vostra. Eccola qua. Sembri uno di mare fuori. Ma ragazzi, è bellissimo. L'ha fatto Michael. È il nostro L'hai fatta tu? artista, Michael. Grazie Michael, Adesso grazie. capisco. Perché lui mi raccontava serate, feste. Guarda che è bravissima. No, bellissimo. Ne hai fatta una? Non si può tipo fotocopiare la vignetta? Sì, ma adesso abbiamo deciso comunicazione. Sì, comunicazione. Visto che tutti gli ospiti Ce le stanno ce chiedendo. le stanno tutti. chiedendo, promettiamo che entro la fine della stagione le spediamo tutte a casa degli ospiti che Vai. sono venuti qua. Sì. Grazie. Perché Quindi tutti, servono due, allora. perché, Certo. perché tutti hanno questa reazione, cioè noi dobbiamo appendere giustamente al muro perché concettualmente parlando è riempire il vuoto, e tutti però dicono ma ce n'è un'altra. Allora, essendo che
È bellissimo. Sì, guarda, è veramente fatta complimenti. bene. Le disegna proprio tutte. Complimenti. Le disegni e le Coi piedi, spiega. però lui C'era il disegna coi fumetto, piedi. guarda che Maya è bravissima. Io che vado, ehi, guarda che Maya è bravissima. Vai, fate Ed è la, anche in ottima salute. fate la gag, L'hai vai. saputo? No. Va bene. Ma no, porca... Ah, c'è anche la... No, beh, ma questa è stellare. L'unica cosa, Maya, la prossima volta, con la I normale. Perché è scritto con la I è normale. con la I normale. No, in realtà sarebbe la I che diventa una Y per poi diventare una V di vuoto. Però, vabbè, questo è l'errore che lo faccio anch'io, sbaglio anch'io sempre a scriverlo. È il correttore automatico. Bellissimo, bellissimo. Sei un artista, veramente. Bravo, veramente. Vai. Grazie. Ce l'hai una pagina Instagram? Devo farti Assolutamente. pubblicità, posso dirlo che avete Certo, fatto? certo. Assolutamente. Assolutamente. Tanto non prendo tanto a posto. Vai, se volete potete metterla Potete lì. appendere. C'è già il chiodo? C'è già il chiodo per Cioè, voi. facciamo tipo inaugurazione insieme? Cioè, guarda. Oh. Non vedo il C'entra il buco, c'entra il buco. Io non lo centro, da quando è nata mia figlia lo centro sempre di meno. Beh, ragazzi, spettacolo. Fantastico. Grazie. Boh, grazie a tutti. E ci vediamo alla prossima puntata di Vuoto Podcast. Grazie a tutti. Ciao. Ciao ciao.